E adesso, purtroppo per voi cari bambini, la dovrete chiamare ancora una volta Befana, dai! Più forte! Ora vedrete quello che succede Oddio, ecco qua! Grazie a tutti insieme un bel applauso per la Befana! Befana, genitori bambini nonni, figli e figli e figli, tutti quanti! Befana, ma è risparita di nuovo! Come dici che hai commossa perché tanti bambini ti stavano aspettando con tutta questa ansia? Come dici Befana che oggi all'altro non pianga neanche un bambino E che adesso lo stesso sorriso, abbiano lo stesso sorriso il bianco, il nero e anche il giallino E tu che non comandi niente, dici che queste cose pensi che accadano facilmente? Se ci diamo la mano vedrete che i miracoli si fanno E la festa della Befana, vedrete cari bambini, durerà tutto il giorno